La mamma si sposa? Non così in fretta, mammina! Oh, Sophie! Non vedevo l'ora di incontrarti! Questo fiore è per te! Oh, grazie! È così carino! Ma non bello come te! Bene, bene! Chi abbiamo qui? Cosa vuoi da mia mamma? C'è una cosa che devo dirti! Ci ho pensato e ho capito chi è il momento! Sophie! Oh no! Dov'è? Oh, sì! Aspetta un secondo! Tesoro, mi vuoi sposare? È una proposta! Un anello? Non ci posso credere! Oh, è così dolce! Sto per piangere! Sì, interessante! Ehi! Attenta! Sophie, aspetterò tutto il tempo di cui hai bisogno! Tutto quello che voglio sei tu! Certo che ti sposerò, Justin! Sì! Sì! Non esiste! Non credo proprio! Fermi lì! Non te lo permetterò! Oh, Justin! È così romantico! Sono senza parole! Guardali! Non ne hanno mai abbastanza l'uno dell'altra! Quando la smetteranno? Sono stufa! Tesoro, te lo ricordi? Eri così bella! Oh mio Dio! Non ci posso credere! Sì! Ci scommetto! No, devo fare qualcosa al riguardo! È una storia interessante, tesoro! Che ne dici di una tazza di tè? Christy, per favore, preparaci una tazza di tè! Sì, certo, mamma! Tutto quello che vuoi! Che ne dici di un ingrediente segreto? Peperoncino! Justin lo adorerà! Tesoro, prendine un po'! Mmm, è buonissimo! Christy, il tè? Solo un secondo, mamma! Ops! Va bene! Più ce n'è, meglio, eh! Eccomi! Penso che sia delizioso! Oh, grazie! Christy, sei così dolce! Che ragazza gentile! È proprio come te, Sophie! Sì, hai ragione! Spero che un giorno mi renderà orgogliosa! Certo, mamma! Puoi scommetterci! Mmm, ha un profumo delizioso! Mamma, cosa c'è che non va? Acqua! Ho bisogno d'acqua! Sto dando fuoco! Oh, cosa c'è che non va? Stai male? Che strano! Dove sta andando? Non capisco! Ops! Che disastro! Chissà cosa c'è che non va nel suo tè! Mmm, molto gustoso! Che strano! Come stai, piccola? Sì, beh... Vedremo chi riderà per ultimo! Ecco, Sophie! Questo è per te! Passiamo la serata insieme! Grazie, baby! Sei così romantico! Non è finita! Guarda cosa ho per te! Stupendo! Amo il sushi! Ma ho una condizione! Posso indovinare di cosa si tratta! Mangeremo con le mani! Questa è una grande idea! Mmm, è delizioso! Che buono! Posso averne ancora? Oh, Sophie, sei una professionista! Cinque pezzi! Avanti, tesoro! Sophie! Sophie! Vittoria! Sei una campionessa, tesoro! Oh, non ce la faccio più! Mmm, una cena romantica? Beh, non durerà molto! Vediamo se vi divertite così! Oh, cosa c'è che non va? Chi ha spento le luci? Justin, ho paura! Non preoccuparti, tesoro! Penserò a qualcosa! Che ne dici di una cena a lume di candela? Oh, tesoro! Cosa farei senza di te? Hmm... No, no! Non esiste! Te la faccio vedere io! Questa è la serata più romantica della mia vita! Anche della mia, Angelo! Aspetta! Arrivano i vigili del fuoco! Oh, cos'è stato? Christy, cosa ci fai qui? Vai subito nella tua stanza! Mi dispiace, mamma! Pensavo ci fosse un incendio! Ho pensato di aiutare a spegnerlo! Ok, ora basta, vai! Non posso credere che abbia rovinato una serata così bella! Rilassati, Sophie! Non devi preoccuparti così tanto! Sì, guarda! Seduti sotto una coperta a guardare un caminetto sul telefono! Questa serata è diventata ancora più romantica! È ora di fare la doccia! Prendiamo un po' di energia! Bene, chi abbiamo qui? Perfetto! Sta per succedere qualcosa di interessante! Oh no! È disgustoso! Va tutto bene, Justin! Adorerai la mia sorpresa verde! Fatto! Ancora un po'! Stupendo! Sono bello pulito! Ehi, tesoro! Cosa stai facendo? Justin? È un nuovo stile? Di cosa stai parlando? Guarda i tuoi baffi! Che ridere! I miei baffi? Cos'hanno che non va? Aspetta un secondo! Ecco! Guarda! Wow! Sono bellissimo! Giusto! Facciamo qualche selfie! Sofì, dici sul serio? Oh, ti stanno benissimo! Oh mio Dio! È divertente! Che enorme centro commerciale! C'è così tanto da vedere e da fare! Oh, Justin! Guarda! Ho sempre voluto andarci! In quel negozio? Perché no? Grazie, baby! Non ci metterò molto! Spero di non mancarti troppo! Oh, è così dolce! Mi viene da star male! Buon pomeriggio! Potresti aiutarmi, per favore? Ovviamente! Di cosa hai bisogno? Uno smoking da sposo! Non so nemmeno da dove cominciare! Oh, penso di sapere cosa ti serve! Ecco qua! Il blu è perfetto! Non è fantastico? Cosa ne pensi, Christy? No, no, no! Hai un aspetto orribile! Solo un secondo! Ti prendo qualcos'altro! Ecco qua! Bel completo! È perfetto! Sei sicura, Christy? Certo che lo sono! Ok, lo proverò! Oh, è piuttosto interessante! Sì, è un look unico! È fantastico! Sono senza parole! Il giallo è il colore preferito della mamma! Allora lo prendiamo! Ogni desiderio del cliente è un ordine! Sì, non puoi comprare il gusto! Stai bene, Justin! Vorrei aggiornare un po' anche il mio armadio! Non dovremo aspettare tua mamma? Oh, dai, per favore! Ok, ok, ma non metterci troppo tempo! Grande! Questa è fortuna! Ehi, Justin! Ha una sorpresa per te! Sul serio? Che cos'è? È un cappello! Ecco qua! Te l'avevo detto! È incredibile! Oh! Ops! Penso di dover andare! Mmm! Justin! Cos'è il dossi? È un vestito carino! Ti sta bene! Sono felice che ti piaccia! Christy mi ha aiutato a sceglierlo! Oh, ecco cosa sta succedendo! Ma aspetta, ho un'idea! Dove stai andando, Sophie? Chissà cosa hai in mente! Ops! Scusa! Non vedo assolutamente nulla! Tesoro, sei davvero speciale! Ti amo tanto! Anch'io ti amo! No, non ci posso credere! Calmati, Christy! Calmati e basta! Oh, è perfetto! Sophie lo adorerà! C'è qualcuno? Mmm! Ecco cosa mi serve! Grande! Vediamo come farai senza quell'anello! Ehi, cagnolino! Vieni qui! Ho qualcosa per te! Bravo, ragazzo! Siediti qui! Ecco il tuo regalo! Devi essere affamato! Un po' di pelo e l'odore del cibo per cani non faranno male a Justin! Tutto ok! È pronto! Oh no! Oh no! Dov'è l'anello di mamma? Ridammelo, cagnolino! Ci siamo! Per me è finita! Non so dove sia finito! Oh no! È un disastro! Justin? Cosa sta succedendo? Perché c'è un tale casino? Oh, tesoro! Siediti! Ti spiego tutto! Vedi? C'è stato un malinteso! Lo chiami un malinteso? Dai, sistemo io! Non fa niente! Mostrami l'anello! Pianello? Oh, l'anello! Certo! Sophie, devo dirti una cosa! Penso di averlo perso! L'hai perso? Forse hai solo cambiato idea sul matrimonio! Ehi, non arrabbiarti! Non sono arrabbiata! Voglio solo ucciderti! Dai, Sophie! Troveremo una soluzione! Hai già fatto abbastanza, Justin! Grazie! Tesoro, mi dispiace! Cosa ho fatto? Questa è la fine! Sophie, mia dolce Sophie! Sono così triste senza di te! Oh no, sto impazzendo! Amore mio, per favore torna da me! Oh, sono così triste! È tutta colpa tua! Certo! E tu pensi solo a te stessa! Non ti interessa cosa penso! Basta! È finita! Me ne vado! Aspetta! Dove stai andando? Oh no! Perché sono così sfortunata? Christy? Devo fare qualcosa per aiutarla! Ehi! Che ne dici di un gelato? Ecco, questo è per te! Justin, sei così buffo quando mangi! È divertente! Cosa c'è che non va? È delizioso! Assaggialo! Oh ah, che ridere! Adesso dai, seguimi! Aspetta! Un monopattino! Ho sempre voluto provarne uno! Wow, è fantastico! Attenta, Christy! Non cadere! Non pensavo che sarebbe stato così divertente! Oh wow! È meraviglioso! Sai, Justin, devo dirti una cosa! È tutta colpa mia! Di cosa stai parlando, Christy? Della mamma! Bobo ha mangiato il suonello! Sono molto dispiaciuta! Smettila! Sono sicuro che non hai fatto apposta! Ciao mamma! Dobbiamo parlare! Devi perdonare Justin! Non è colpa sua! Justin, hai il coraggio di mostrare la tua faccia qui? Tesoro, è stato tutto a causa di Bobo! Ecco il tuo anello! Sophie, mi vuoi sposare? Lo farò, amore mio! Prometti solo di non dirmi dove è stato il mio anello! Oh, bel cagnolino! Sono così carini! Sono davvero felice per loro! E' ciù! Penso che il tuo cane stia perdendo pelo! C'è pelo su tutto il completo! Oh no, sei allergico! Va tutto bene finire a presto! Andiamo a tagliare la torta! E' ciù! Mamma, Justin, congratulazioni! Oh cielo, cosa c'è che non va nella statuina dello sposo! Ops, non sono stata io! Christy, torna subito qui! Ti sono piaciuti i nostri sketch sul matrimonio della mamma? Ti sei mai trovato in una situazione del genere? Raccontacelo nei commenti! E non dimenticare di mettere like al video, di iscriverti al nostro canale e di fare clic sulla campanella! Non perderti altre storie romantiche su Troom Troom Wow! Ciao! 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 Ciao!